molta polenta che ne sta mangiando, quella volta. Polenta bianca, polenta gialla, polenta asciutta e polenta col companale, polenta fagiolata, potaceto de fagioli, polenta e uomini de vida, polenta e zucchero, polenta e rosei, polenta fritta. Il nostro dialetto fa parte della nostra storia e delle nostre tradizioni. 7 veneti su 10 parlano dialetto e la tutela dell'identità veneta non può prescindere quindi dalla difesa e dalla valorizzazione della nostra lingua. Oggi è infatti la giornata nazionale del dialetto e delle lingue locali. La lingua veneta ha origini dalla Venezia storica ed è parlata da 8 milioni di persone, catalogata dall'ISO e riconosciuta dall'UNESCO. La legge regionale 8 del 2007 la riconosce come patrimonio linguistico-culturale. Potersi esprimere nella propria lingua regionale nella vita sociale e privata costituisce un diritto ed è giusto dare al dialetto il giusto rilievo, afferma Zaia, presidente della Regione Veneto. Oltre alle parlate locali, in Veneto si aggiungono altre importanti realtà, come ad esempio il ladino, il cimbro, le parlate del friulano e del ferrarese, considerate preziose risorse culturali che vogliamo siano conservate e valorizzate anche in futuro. La lingua veneta e la sua tutela non sono un vezzo identitario, ma sono un modo per raccontare agli altri chi siamo e per portare questa nostra ricchezza al mondo, ha concluso il presidente Zaia. Allora zero. Per saltare giù dalla gradera fra i scianti colorosi in padera. E poco finalmente c'era l'ora, tutti a casa, niunque stesse fuori a giocare o a guardare le donzelle per paura che si sfondesse le sardelle. E intanto de sola aquel tagliero la tageva come il vero, la tageva tacche, fine e spesse che ne polenta tutti che l'avesse. E alla fine passui noi faceva pila spola dalla carrega alla gradera sperando di trovare una sardella che proprio da commuoversi davvero, a pensando a che la tola, a che il tagliero e a che le stelle, le ardadrio, a che il vero.